numeri quasi da Ferragosto in città, quasi scioccanti da vedere, ma veramente entusiasmante, bello vedere tutta questa gente in spiaggia. Spiaggia di Jesolo presa d'assalto nell'ultimo fine settimana, oltre 100.000 le presenze nel litorale, tanti gli ospiti, tedeschi e austriaci, ma a calare in massa sono stati soprattutto i giornalieri. Fortunatamente ed è un percorso insomma che la città ha intrapreso ormai da molti anni, quello di guardare al di là dei famosi mesi canonici della stagione balneare, oggi fanno vivere la città di Jesolo come una città di mare tutto l'anno. Gli ospiti austriaci e tedeschi sono, nostri grandi affezionati, non ci hanno abbandonato nemmeno nei momenti negli anni più difficili che ormai, non voglio neppure più citare, insomma quelli appena trascorsi e quindi appena il tempo lo permette, appena la primavera si affaccia alle porte, devo dire che arrivano giù in massa, non solo a Jesolo, ma poi tutta la costa veneta, quindi questo grande lavoro insomma della nostra regione e i nostri operatori. Ad attirare migliaia di persone la bella giornata e il secondo Festival internazionale degli aquiloni, il più grande d'Italia, con oltre 200 aquilonisti aderenti e 12 nazioni rappresentate. Il fenomeno dei grandi eventi che comportano un grande lavoro e la macchina organizzativa devo dire di Jesolo ormai è rodata, creano questo indotto, questi numeri, quindi creano ricaduta economica, creano occupazione, insomma creano tutto quello che serve ad una città per vivere veramente tutto l'anno e su questo devo dire che insomma i risultati recenti stanno dando ragione al percorso che si è intrapreso, per cui c'è grande soddisfazione devo dire in città per come stanno andando le manifestazioni. Diciamo che si aggiunge anche un po' di fortuna perché tutto sommato il meteo aiuta perché quando si fanno questi eventi all'aperto chiaramente l'aspetto meteorologico è importante